Ciao ragazzi, io sono Riccardo, bentornati nel mio canale YouTube. Oggi vedremo questo utensile che somiglia ad una smerigliatrice angolare, ma che in realtà è un altro utensile. Io cercavo da tanto tempo una rusticatrice. Mi ha contattato la Vevor e mi ha detto: vuoi provare questo polisher? Uno strumento molto simile alla rusticatrice. Ho comprato l'accessorio e oggi proveremo sia a lucidare che a rusticare il legno. E effettivamente me l'ha inviata la Vevor, ma io non trovo la scritta Vevor da nessuna parte. Chissà perché, si saranno dimenticati a rimarchiarla. Comunque costa circa 80 o 90 euro. Vi lascerò il link comunque associato possibilmente ad un codice di sconto, ma vediamo soprattutto come è fatta e come funziona. Quindi mettiamola sul bancone, c'è un po' di disordine, ma a noi interessa vedere l'utensile, quindi iniziamo. E allora guardiamo l'utensile da vicino, vediamo come è fatto. Stacchiamo innanzitutto l'alimentazione elettrica, dopodiché diamo un'occhiata a insomma come è fatto, tutti i componenti che lo riguardano. Sulla parte alta abbiamo un'impugnatura che è possibile orientare da uno o dall'altro lato. Sarebbe più intelligente e insomma più logico posizionarlo da questo lato, perché così avremo un controllo maggiore sulla parte che va insomma a lavorare sulla superficie. Ma io per questioni di inquadratura devo mettermi da questa parte, quindi non fate caso a questo diciamo piccolo errore. Allora, in realtà in tutto e per tutto somiglia ad una smerigliatrice angolare, se non per il fatto che abbia un alberino un pochettino più lungo e questa copertura con questa forma così strana che ci permette di alloggiare degli accessori abrasivi e non solo, ma soprattutto abrasivi. Si utilizza per lucidare, si può utilizzare anche un altro accessorio che ho acquistato, questo l'ho acquistato appositamente su Amazon e serve appunto per utilizzarla sul legno, risaltare le venature. Adesso lo vedremo. Quindi sulla stessa rusticatrice, chiamiamola come vogliamo, abbiamo gli alloggiamenti per i carboncini, le prese d'aria, il tasto interruttore per poterla avviare, questo invece è il tasto per poter bloccare la rotazione dell'alberino e sostituire l'accessorio che adesso vi farò vedere. Sopra abbiamo la regolazione della velocità su 6 livelli, questo è il tastino per poter bloccare il tasto in modalità on, quindi si preme così, in questo modo rimarrà acceso, poi alla pressione successiva si libererà. Allora, la qualità in generale, diciamo così a colpo d'occhio, è quella di tutti i classici prodotti diciamo cinesi rimarchiati eccetera eccetera. Bisogna vedere poi quanto durerà nel tempo, non posso prendermi nessuna responsabilità, però non mi dà una brutta impressione. Comunque sembra solida, anche se non curatissima nell'estetica. Infatti l'ergonomia per esempio non è curatissima, non ci sono sagomature per le dita eccetera, però obiettivamente per il peso, insomma, i materiali non mi sembra scadente o fatta con materiali che insomma potrebbero danneggiarsi. Poi abbiamo anche questa sporgenza che serve eventualmente per capovolgerla nel caso in cui non si utilizzi quel tipo di impugnatura, perché questa parte che si può svitare, volendo si può alloggiare anche direttamente in questo tipo di filettatura. Guardiamo comunque le caratteristiche tecniche. Troviamo scritto polisher, quindi 230 volt, 50 Hz, 1580 watt e poi il numero di giri regolabili tra 500 e 3200 al minuto. Allora vediamo comunque come si toglie questo accessorio abrasivo. Bisogna utilizzare una chiavetta a brugola che viene data anche in dotazione, quindi si preme il tastino da questa parte, si svita la vite. Ok, non ho scelto un piano d'appoggio ideale effettivamente, comunque troviamo la vitina, la rondella e poi dobbiamo sfilare questo accessorio abrasivo, ma facendo attenzione perché all'interno vanno messi due accessori che servono a mantenere il tutto fermo. Ok, e sono queste due sporgenze che vanno poi a combaciare sia con queste rientranze che con le rientranze presenti nell'accessorio da utilizzare. Quindi se io volessi utilizzare l'altro accessorio che vi ho fatto vedere poco fa, mi basterebbe inserirlo in modo che combacino queste rientranze e dopodiché mi basterebbe far scorrere al suo interno questi pezzi. Quindi in questo modo si può bloccare e poi utilizzare come si fa con l'altro. Quindi proviamo direttamente ad andare in esterno. Per me è la prima esperienza, però vorrei vedere come si comporta e se anche un hobbista che prova per la prima volta questo tipo di utensile può riuscire a ottenere insomma un risultato diciamo accettabile, anche se non il massimo, però almeno accettabile. E allora ragazzi, innanzitutto scusate ma la mia bassotta mi vede qua e mi chiama, vorrebbe stare con me, quindi scusate questi abbai. E allora ragazzi scusate ma come sempre mi arrivano telefonate nei momenti più sbagliati, quindi facciamo questa prova a lucidare questa parte. Iniziamo con una velocità intermedia, quindi mettiamolo a 3. Va bene, mettiamola a 6, già si vedono i primi risultati, però voglio metterla alla massima velocità.
e perché tra 1000 intoppi ho dimenticato pure a mettere un morsetto. Ora passiamo a un altro pezzo di metallo, un metallo con la zincatura. Proviamo a rimuoverla e vedere come diventa. Ovviamente prima vi faccio vedere le condizioni e poi ci lavoriamo sopra. Ok, allora guardate la differenza ragazzi, praticamente lucidato quasi a specchio. Il suo scopo non è questo, ma è portare un pezzo di metallo da queste condizioni a queste condizioni. Ok, guardate, si riflette la luce, qua ovviamente invece non se ne parla. Proviamo allora da questa parte, che non è maltrattato, è un pochettino più pulito, però voglio vedere come diventa. Facciamo solamente una piccola parte. Già così si vede la differenza, ma voglio farvela vedere in quest'altro modo. Qua si riflette la luce, dove non sono passato ovviamente non si, ecco, così riuscite ad apprezzare meglio. Guardate la differenza, come è ridotto con alcuni segni di maltrattamento, insomma. E da questa parte invece è lucidissimo. Ok, poi ovviamente dipende pure dall'accessorio che si utilizza. Qua si vede lo stacco poi da dove mi sono fermato, e anche al tatto ovviamente c'è un abisso. Ok, per quanto riguarda la lucidatura diciamo che va bene, almeno fra le mie mani, che non sono un esperto nell'utilizzo di questo utensile, già ha dato questo ottimo risultato. Adesso ho preso un pezzo di legno molto maltrattato, guardate, e ho intenzione di bruciarlo. Dopo averlo bruciato semplicemente con questo, che è da cucina, in modo da togliere una parte di legno, la parte più morbida, e poi con l'accessorio specifico fare una rusticatura che faccia risaltare le venature, almeno su una parte, per vedere sempre, anche in questo caso, come va tra le mani di un hobbista che per la prima volta si approccia a fare un lavoro di questo tipo. Come vedete va benissimo, anche se non è specifico per lavori di fai da te, insomma, falegnameria eccetera, ma svolge la stessa funzione, quindi brucia il legno e ci dovrebbe permettere di ottenere lo stesso risultato. Ok, a questo punto lo blocco con il morsetto e vediamo cosa riesco ad ottenere, cambiando sempre l'accessorio prima. Ok, vediamo quindi come si comporta. Iniziamo sempre con una velocità intermedia, quindi mettiamolo a 3 e vediamo il risultato. Allora, già con la prima passata mi piace da impazzire. Guardate che bel risultato, ma è la prima passata. Ci sono tutte le venature in rilievo e la parte più morbida è stata asportata. Con questa luce non si vede, poi in interno vi faccio vedere, guardate la differenza fra prima e dopo. Quindi bruciacchiamo ancora un poco e continuiamo, perché la parte più dura rimarrà comunque sempre lì e la parte più morbida andrà rimossa sempre di più, quindi continuiamo. Ok, mi raccomando, fate sempre questi lavori dove non c'è il rischio di incendio e dove insomma potete lavorare nella massima sicurezza, possibilmente con un estintore vicino nei paraggi, e vediamo. Ok, a me piace.
Ok, questo è solamente un passaggio. Se io continuo magari aumentando la velocità e diminuendo la pressione, possibilmente asporto ancora la parte tenera e rimarranno le venature. Proviamo. Decisamente molto più bello. Vabbè ragazzi, torniamo all'interno, diamo un'occhiata ai risultati con una luce che ci permette di apprezzare meglio e poi traiamo le conclusioni. Questa è la superficie lucidata, come vedete è molto lucida, quindi è riuscita bene almeno in base alle mie capacità, mi ritengo soddisfatto. E questa è la parte invece che ancora non è stata trattata. Anche da quest'altra parte, dove c'è questo effetto così mandorlato, si vede la parte lucida e la parte invece ancora grezza. Quindi oltre ad essere rovinato per quanto riguarda la superficie, ci sono delle parti insomma in cui si vede che è rovinato il metallo, ma è molto più opaco, e qua invece sono tutti lucidissimi, quindi ok, mi piace. E questo è il legno che abbiamo trattato. Guardate che bell'effetto che bella finitura ragazzi, a me piace tantissimo, ma davvero tanto tanto. Allora proviamo a metterlo in questo modo, vediamo se si vedono le venature. Ok, come vedete ci sono tutte le venature in rilievo, quindi un gran bel risultato. Qua si apprezza ancora meglio perché si vede la parte in cui inizia la sporgenza delle stesse, e qua dove non è trattato invece si percepisce solamente la loro presenza. Guardate che bell'effetto, fantastico, semplicemente con un cannellino da cucina. E allora ragazzi, quindi come avete visto, guardate che bel risultato. All'interno si riesce a capire molto meglio l'effetto che ha dato. È la prima volta che io provo a fare questo effetto. Poi ovviamente verniciato in base al colore che si utilizza il risultato sarà migliore, ma anche dello stesso accessorio che serve come abrasivo che va sulla superficie ci sono diverse grane, quindi è possibile avere un effetto più o meno profondo, più o meno lucido eccetera. Ma non è il mio lavoro, non sto qua a spiegarvi questo, sto qua semplicemente a farvi vedere che questo utensile, anche in mano ad un hobbista che vuole passarsi il piacere di creare un effetto così rustico, può farlo con un accessorio di questo tipo, con un utensile come questo, che dovrebbe nasce per lucidare il metallo. Guardate, così si riesce a capire meglio da com'era prima a com'è ora. Si vede proprio lo stacco della parte trattata e della parte non trattata, quindi lucidato effettivamente molto bene. Da quest'altra parte abbiamo la parte opposta, anche qua si vede la zona in cui ho trattato la superficie e la zona invece in cui ancora è come era all'inizio. Quindi effettivamente funziona, riesce a lucidare, è un utensile che può essere utile sia per il legno, per il metallo, ma anche per sverniciare. Insomma, i campi di impiego sono tantissimi. E a me non rimane quindi semplicemente che ringraziarvi di aver visto questo video. Spero che vi sia piaciuto. Se vi piace vi lascio il link, andate a dare un'occhiata. Spero di ottenere anche un codice di sconto in modo che possiate risparmiare qualcosa acquistandolo. E a questo punto vi saluto, vi invito a mettere mi piace, cliccare sul tastino, quindi col pollicione in su, cliccate anche sulla campanellina dopo esservi iscritti in modo da attivare anche le notifiche e ricevere un'email ogni volta che caricherò un nuovo video, e ci vediamo a tutti nei prossimi caricamenti. Ciao da Riccardo e a presto!